In realtà non so cosa farò questa sera, ma va bene. C'è un ragazzo turco, uno di Shiraz, che mi fa perdere la testa. Se mi dicesse di sì, se mi volesse, darei via Samarcanda. Se mi prendesse in mano il cuore, se mi prendesse per quel neo indiano che ha sul viso, darei via Bukhara. Che cos'è la poesia per me? Per me la poesia è il fiore inverso, come diceva Rimbaud d'Aurange, che è l'unico fiore che cresce con le radici rivolte verso il cielo. I risvegli da solo si spiegano male, traducono in altro il linguaggio formale del sonno. Da meno di 5 minuti mi pare di essere al mondo, riprendo fatica ai miei occhi, l'effetto del sogno che scappa, inciampa, si schianta sul volto di fronte allo specchio, ritratto, poi cedo, mi arrendo al progetto di uscire, non altro perché non saprei cosa fare del tempo. La poesia per me è la vita, perché non, sono due cose che non riesco a scindere, quindi dipendo dalla vita e dipendo anche dalla poesia. Ormai dormi, diorami dorme, origami di forme d'ombre, rami d'oro e odori d'edera, ed era mio ardire dir t'amo, ma ora tremo e temo tu tiri remi a bordo, perda interesse in me, un essere che sa solo tessere, intere tessere, intrise di te, tenera essenza, e senza remore te ne tenga a distanza. La poesia per me è un'emozione interna, nel senso che qualcosa si muove da dentro e parte in una zona franca o ambigua o misteriosa fra la voce e il pensiero, per cui è un canto parlato. Vivere. Per vivere dovevi sperimentare, per vivere dovevi essere ingannata. Ora che hai fatto tutta l'esperienza, ora che sei pronta, ora che ti protegge tutta la diffidenza e resta più solo da vivere o di nuovo poter essere ingannata. Per me la poesia è maneggiare le parole, immagino. È una funzione che non è quella funzione comunicativa primaria che abbiamo con gli altri esseri umani. E comunicare altrove è come, penso sia un verso di Brodsky, calpestare... camminare per strada come calpestando l'universo, quindi poesia è questo. Sono magra, ma non abbastanza. Da almeno 20 anni non salgo sulla bilancia, perché non mi fido dei numeri, non è stata tarata, perché vorrei continuare a perdere peso, essere sottile, come il filo che passa per la cruna del lago. Ho un corpo ossuto, con spigoli vivi, dove appendo i miei abiti. Leggere poesia per delle persone che stanno attorno a te, ed è la... il primo modo che l'uomo ha conosciuto e ha tramandato per conservare le informazioni non genetiche, quelle che erano necessarie alle società per sopravvivere. Brucia la mente, gli astri oramai allevano cafoni, lucidità del vino, la palla dell'occhio è un chicco d'uva, la luce del vino, luce dei miei occhi, la figlia della vite avvolta nel velo dell'iride, la luce del vino, luce dei miei occhi, il manto della cornea come buccia d'uva. Scrivere è sempre stato un mio interesse perché la lettura porta a scrivere. E spero che quello che faccio possa essere propedeutico a qualcun altro per avvicinarsi a lettura e scrittura. L'uomo nero mi ha preso per mano, mi ha dato una caramella, mi ha portato in una stanza spoglia, mi ha infilato le dita sotto la gonna. L'uomo nero mi ha bendato come a nascondino, mi ha spogliato come una bambola. Ha strappato la mia innocenza, mi ha soffocata con un cuscino. Continuo ad aggrapparmi, disperato, ai tuoi fianchi. Lo vedo da distante, vuoi che ti protegga, affranchi dai piccoli dolori, quelli grandi sono assorti. Lascia il buio abbondare in me, che la luce sbianchi. Spero tu mi ritrovi, anche dopo che stufa spalanchi. Le porte agli altri, intanto occhio, ritornano ai torti. Continuo ad aggrapparmi, disperato, ai tuoi fianchi. Lascia il buio abbondare in me, che la luce sbianchi.
dammi la mano e poi stringi, papà. Devi dirmi davvero il perché siamo fermi a dar sfogo agli istinti mentre il mondo buono ci accoglie e noi a togliergli vita e aria e sangue per avere e non essere, correre e vincere come i bambini più piccoli di me, come gli animali che diciamo inferiori. Ironia del destino, ti sento e avvicino distinto la porta, ma non ci riesco, non esco e scopro che il viaggio è solo una giostra, a cui poco importa. Pensa alla sorte che scopre le carte in un lampo di vita che ci vede vicini. Tu tra assassini a 6 anni da qui, segui sguardi, segugi, gridi «Guarda, sgualdrine!» e ne sbatti una terra, è guerra, si sa, si può tutto e di più, e poi tu, farabutto, ne abusi e usi le armi con sprezzo, che tanto il prezzo di quel pezzo di carne è meno di zero, non vale niente, davvero è solo un buco, respira e sta zitta, puttana! Puntandole in bocca a un'altra bocca di ferro. Fa freddo e il sapore è più o meno lo stesso. Passo spesso le notti a cantare fra i botti le ninne nanne di nonna con mamma che piange e mi stringe e finge sia un gioco. Poco fa il tuo mortaio ha capito, mi ha colpito dritto nel petto e ha distrutto quel tetto che mi divideva dal cielo e mi ha regalato le stelle. Ti sei ricordato del mio compleanno, papà. Grazie. Mare Nostrum, che sei speranza per chi ti naviga, salvezza per chi va in porto, per chi galleggia senza essere morto, per chi si sbraccia per un soccorso, navighi controcorrente, con barche di carta affollate di umanità disperata che prega in lingua straniera un Dio che se ne lava le mani. Mare Nostrum, che sommerge grida d'aiuto, affoghi il futuro, approdi alla deriva, all'ultima spiaggia. Mare Nostrum, che non sta in cielo né in terra, accogli la nostra supplica. Thank you.